Colina. Una poesia che parla di fuga, ma la leggo anche perché a un certo punto vi si parla così molto di passaggio di una ragazza, non si dice quasi niente di lei, si dice che fa pipì davanti a un Fiat Fiorino, ma questa ragazza morì esattamente 25 anni fa, il 16 aprile del 1992, vittima di tante cose, fra cui se stessa, la società e molto anche l'eroina. E quindi oltre allo schifo per Erdogan, vorrei che ci ricordassimo sempre che l'eroina è un favore a chi ci vuole male. Se ti fai una pera di eroina, Erdogan è contento e anche i nazisti. Fuga, fuga, scrittore in fuga col cranio fracassato a porta palazzo dolcezza di agrumi, su camion da Sicilia oppure odore capri, anacardi, cardinali, addolcite con prati verdi, aiuole, linee austere, palazzo madama e madamine corrusche, con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonia di granchi nelle umide casse, al mercato del pesce, bianche trombe, scosciate majorette. Dalla collina in primavera, effluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Tovez, salesiani albergo a ore con cioccolatini mattutini. Quando Corso Regina, nero e giallo come il culo di una vespa, punge e muore, sotto il tailleur metamorfosi a rovescio, la farfalla si imbruca e si inlarva e si ignora, la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo, una sera in Corso Bologna l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì. E da Superga, nel festante coro, lascia un nuovo decoro ai castellani buoni, che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù, giù, fino ai murazzi luccicanti di scaglie, roteanti luci azzurre con profumo di lustre conchiglie, da cui Venere incompresa nasce al prato di via Artom con saggezza di condomo. Al meglio che non coglie nessun film, per via Roma griffata di stronzette, l'angoscia è un'onda immonda che lo afferra e lo circonda minacciosa, e gli manca qualcosa, Torino laboriosa, Torino volontaria che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce, quasi più non riconosce le sue luci intubate nel falso, cortese, galante, gentile, dura e fredda col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da baratti scandalosi, tra parenti fastidiosi e inquietanti, presenze d'eminenze, mimetici, avvocati, annotati, annottai, bottegai, arricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore, lungo un viale ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto, dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride e lo accoglie, così riprende fiato, così grato di gioia riprende la fuga, la fuga, la fuga.